Piedi 11. Nel blu dipinto di blu. Qui ho i padroni di casa che avranno una sessantina d'anni, un po' di più forse. Hanno due appartamenti, uno che è degli olandesi e uno sopra che è il nostro. Uno è da 8 persone, quello sotto non lo so. Comunque parlano italiano bene, quindi non c'è nessun tipo di problema. Dicevo, il nostro appartamento è il più grande, è da 8 persone ed è questo qua. Apartma Stanovangie. Qua sono la casa di quelli che abitano, dei proprietari. Qui si entra. Subito qua un ripostino, ti danno anche delle cartine. Qua abbiamo una stanza chiusa, qua invece una camera da letto. Sono letto matrimoniale e poi c'è il letto, questo qua. Quindi sono 3 posti e la vista è sempre la stessa, cioè molto carina, c'è un armadio eccetera eccetera. Qui sono 2 bagni, non posso entrare perché sono occupati e faccio vedere dopo. Qua c'è la cucina, barra sala, il frigo che è grosso, ce n'è uno anche in camera. Qui c'è vari armadi, il gas che non va tanto bene, il forno che invece va bene. Tutto qua abbastanza antico, la lavastoviglie abbastanza vecchia. Il tavolo che è enorme. Vi danno tutto, posate, il televisore che non funziona, il divano. Qua c'è l'altra stanza con 3 letti, non matrimoniali ma si possono comunque unire. Le tapparelle sono molto furbe perché sono così, cioè sono molto furbe. E poi l'ultima stanza dove questa qua, che è dove dormo io, ci sono 2 letti. E poi c'è il balcone, l'ho fatto vedere velocemente stamattina, eccolo qua. C'è un tavolo enorme, sempre per 8 persone, dove si può mangiare, mollette per stendere e questo, fiori belli e stendino. I bagni sono questi, non c'è il bidet, quindi ve lo dico già da subito. La doccia, l'acqua va bene, solo che potevano mettere la porta perché così è un po' scomodo. E questo è uguale, cioè solo al contrario. Forse fare la doccia qua è meglio, perché almeno non sporchi tutto il bagno lì vicino. Tipo fate adesso mia madre l'ha fatta qua. C'è una sedia. Comunque il prezzo per la stanza, quindi cioè noi siamo in 5, va bene lo stesso, però pagate la stanza di 137 euro a notte, più tassa di soggiorno di 2,50 euro. Buongiorno ragazzi, siamo tutti in partenza, visto che anche gli olandesi qua sotto stanno caricando la macchina. Sono le 8:45, adesso portiamo la roba in macchina, poi se riesco mi faccio un giro per questo paese qua. Il programma di stamattina è andare a vedere col sole quella chiesa là sotto, andare alle gole di Tolmin, al lago di Boinj e poi andiamo a dormire in un altro luogo. Questo lo tengo per la fine. Allora, siamo 2 passi qua nel paesino. Qui cosa c'è? Una bella cascina, guardate qua, taglia legna, molto antico. Ho visto che avevano, c'è un profumo di marcio, secondo me c'è qualche fieno marcio, perché c'è un profumo di marcio veramente assurdo. Bello dai, cioè non c'è niente, però carino. Tornando alla macchina, che oggi abbiamo un bel po' di viaggio da fare perché c'è mezz'ora per arrivare al lago di Tolmin, poi c'è quasi un'ora e mezza per arrivare al lago di Boinj e poi bisogna andare a Kranjskagora, che c'è ancora quasi un'ora dal lago di Boinj, quindi insomma avevamo una bella giornata piena. Facciamo ancora una tappa qui a vedere questa chiesa di giorno, vediamo un po' com'è. Qua sono i morti nella prima guerra mondiale, cioè, non so cosa ci sia scritto, ma le date di morte sono tutte lì, quindi saranno i morti da Dreznica, Magoz, Jezerka, Rafne, Kosec, tutti i paesi che sono qua. Dreznica è questo paese qua, Magoz è qua vicino, Jezerka era quello è un po' più sotto, Rafne e Kosec sono tutti qua vicini. Questo qua comunque sembra molto il castello di Harry Potter. Adesso vabbè faccio 2 foto veloci perché sono già venuti ieri. Purtroppo ragazzi non c'è il sole perché sorge di là
E qua c'è tipo mezzogiorno, bello, però mezzogiorno noi siamo al Gola di Tolmin, non possiamo tornare indietro. Per cui cioè, almeno un po' più giorno è comunque più bello di ieri sera l'organo. Comunque qua sti vetri sono pazzeschi. Non so se siano dipinti o se siano fatti così, perché qua se li tocchi un po' potrebbero sembrare anche dipinti. Però non penso, perché sono vecchissimi, quando hanno fatto la chiesa. Avranno un valore adesso incredibile. L'hanno costruita nel 1747. Questo comunque è il paese di Dreznica. Quello lì è il monte Krn, che è il monte più alto in queste zone, il monte più alto della Slovenia, in realtà è il monte Triglav, dove andremo tra l'altro nel suo parco nazionale proprio quest'oggi a vedere le gole di Tolmin. E andiamo poi a fare il bagno nel nostro fiume. Che fiume? lassù c'è il castello di Tolmino. Sì, i rumeni sono più simpatici. E qua stiamo arrivando alle gole, mancano Due compagni 6 km più o meno. Canzone... Questo qua è il paese di Tolmin, o Tolmino, che è un po' più grande di Caporetto secondo me. Qui c'è una festa mega galattica perché hanno chiuso delle strade, c'è della gente che controlla, non so che cavolo fanno qua. Allora, più o meno siamo arrivati, perché abbiamo seguito il navigatore della macchina, solo che non è aggiornato e ci ha mandato in un posto un po' strano. Ma da qua ci sono indicazioni a piedi per arrivare alle gole di Tolmin, perché la macchina praticamente si faceva girare su da lì, ma la strada per le macchine è chiusa. In realtà il parcheggio è tipo 8 km dall'altra parte. Però noi siamo qua, abbiamo detto vabbè, lasciamo qua la macchina, tanto è segnato Tolmin sta corrita di qua, ci andranno una ventina di minuti, andiamo a piedi. Tra l'altro ci sono tipo 3 parcheggi, 2 gratis, non sono lontanissimi, quello più vicino alle gole è a pagamento. Invece qua, che non so come si arrivi, però pazienza, è gratis, cioè non è un parcheggio, ma è assolutamente possibile parcheggiare ed è totalmente gratis. Però qua c'è l'Ozze, che è un cimitero militare, e niente, non c'è nulla, ci sono delle lapidi qua, vedete? Qua c'è questo cavaliere qua, Fideliter et Constanter. E là c'è quel coso lì, vado a vedere un attimo veloce. Qui sono i morti, un monumento ai morti della prima guerra mondiale. Comunque le gole sono aperte tutti i giorni dalle 8 alle 19, potete fare i biglietti o alla cassa come faremo noi, oppure online. Potete prenotare una fascia oraria dalle 8, 9, 9, 10 fino alle 18, 19 e voi dovete entrare alle gole dalle 8 alle 9, dalle 9 alle 10. Poi potete stare dentro anche tutto il giorno, però dovete entrare per forza o dalle 8 o dalle 9 o comunque dalla fascia oraria. 10 euro per gli adulti, 5 euro per i bambini fino ai 15 anni, per i disabili eccetera. Sotto i 6 anni non pagano, sopra i 15 anni pagano 10 euro. Anzi, in realtà gli studenti tra i 16 e i 25 anni pagano 8 euro. Ecco, di qua dove arrivano tutti si va al parcheggio a pagamento, quindi il parcheggio sarà là sopra o lì dietro, poi venite giù, noi arriviamo da qua e poi si continua per arrivare alle gole di Tolmin, su di qua. Allora, qui c'è il parcheggio a pagamento e là ci sono le gole di Tolmin, cioè l'ingresso per fare il biglietto per le gole di Tolmin, e c'è un casino di gente, quindi fatelo online che è meglio. Allora ragazzi miei, allora non possiamo entrare alle 11, cioè adesso, perché ci sono già 200 persone dentro e possono entrare al massimo 200 persone all'ora. Quindi entriamo a mezzogiorno, fate i biglietti online il giorno prima o forse anche se venite ad agosto 2 giorni prima, così prendete l'orario che volete e entrate, che se venite qua alla cassa poi chissà quanto vi fanno aspettare. Oggi c'è posto a mezzogiorno, meno male, perché altrimenti erano problemi. A me ha fatto pagare 5 euro anche se in realtà dovevo pagare 8 o 10, per cui va bene così, dai. Parlavano anche italiano. Qua ci sono anche dei ristoranti. Che dirò tu in inglese? 8,20 euro per Magnum e 2 caffè. Prezzo un po' turistico, ma alla fine neanche poi così tanto turistico. Come qua il parcheggio a pagamento avrà 30 posti a dire tanto, quindi ragazzi
o venite prestissimo oppure ancora meglio, tra l'altro fate un quarto d'ora di piedi ma fa che siate gratis, perché qua sono 3 euro all'ora. Questa è la coda che c'è per entrare, quasi mezzogiorno. Questo è il percorso di circa 2 km e poco più e di circa un'ora e mezza delle Gole di Tolmin. Si parte da qui dove c'è l'Info Point, poi si va a vedere la sorgente termale che è in mezzo al fiume Bistrica, poi si va a vedere la vista dal Ponte del Diavolo. Qui ci sono delle particolari trote e la confluenza tra i fiumi Zadlashica e Tolminka. Al numero 6 c'è flora e fauna, al numero 7 c'è un fungo particolare, comunque qualcosa di strano particolare, e all'8 c'è una grotta che si può vedere solo da fuori perché altrimenti bisogna prendere una guida. Questo è il biglietto, dovete scannerizzare il QR code lì sotto e poi entrate. Lì c'è il ponte tibetano, qua c'è una processione di gente. Al Colosseo sembra di essere. Qui siamo sul Ponte del Diavolo. Comunque l'acqua del fiume è veramente bella. Cioè si vede, in tutti i punti si vede sempre in fondo, non è mai, cioè un po' lì è sporca, ma comunque nel mezzo del fiume non è mai sporca. Qui si va su nelle grotte, cioè si passa sotto questa grotta. Dovremmo arrivare al punto più bello delle Gole dove c'è appunto l'acqua termale. Il colore dell'acqua è esattamente questo, cioè non cambia forse un minimo, proprio un minimo, l'acqua è questa, cioè è veramente una cosa di una bellezza unica. Ecco, qui dovrebbe esserci la sorgente termale. Teoricamente lì c'è un punto di acqua in cui invece che essere di pochi gradi è di 15, no, di 18-20 gradi dovrebbe essere. E in quel punto dovrebbe essere lì sotto. Comunque qua, bello, cioè, è l'unica cosa secondo me bellissima che è da vedere qua. Però c'è questa parte qua che è bella così. Di Tolmin si sono create nel corso dei millenni dall'erosione dei fiumi Tolminska e Zadlashica. I sentieri che rendono le gole accessibili ai visitatori sono stati costruiti in tempi recenti. I primi lavori iniziarono nel 1953 e furono completati nel 1958. Adesso saliamo su di qua e andiamo a vedere le ultime cose che mancano. Qui siamo sul ponte tibetano e c'è la confluenza tra i due fiumi. Qui si arriva a Zabce Tolmin, ma è la fine del sentiero mantenuto. Per cui si può andare, ma non so dove si arriva. Adesso andiamo a vedere. Tra l'altro da quando entrate sul ponte tibetano, quando uscite dovete stare solamente un quarto d'ora. Ora non è che vengono a controllare, però più che altro per non avere troppe persone sopra. Boom. Qua non si sa dove andiamo. È già la mezza, seguiamo il sentiero, se no oggi arriviamo a casa altro che alle 9, alle 11. Qui c'è la confluenza tra il fiume Zadlashica e il fiume Tolminka su un ponte tibetano molto traballante. Infatti a stare in piedi è complicato da intrattenersi. Ora dobbiamo salire ancora un pezzo fino a Medvedova Glava, che sarebbe la grotta, no, la Dantejeva Jama è la grotta. L'altra è tipo la selezione dei funghi velenosi, quelli lì, che roba è. Questa qui è una specie di cascata, anzi è una cascata. All'interno delle cose si trovano anche testimonianze del loro passato, come il Ponte del Diavolo, Ulicev Most in sloveno, costruito in legno nel 1907 e poi sostituito dalla struttura in acciaio, e il Ponte di San Michele, che è il ponte tibetano. Le Gole inoltre sono il punto d'ingresso più meridionale del Parco Nazionale del Triglav. Adesso saliamo verso la grotta di Dante e verso il ponte. Ah, c'è il bel paesino.
Forse Tolmi, no, non credo sia Tolmi, non lo so. E là vedete che c'è la strada che mi hanno fatto per venire. Adesso dobbiamo andare giù, c'è il ponte. Qui saliamo ancora un po' e andiamo a vedere la grotta di Dante. Questo è l'ingresso, chiuso chiaramente, delle grotte dove si dice che Dante Alighieri sia venuto per avere l'ispirazione della Divina Commedia. Poi una leggenda, però così dicono. Eccoci qua al ponte, ragazzi. Qui passano le macchine, non so che strada sia. Dovrebbe essere bellissimo da questo opera. E giusto un po' di dislivello abbiamo fatto, eh. Dici troppo? Fossi il comune, sappiamo quanta gente ci passa, qua lo rifarei anche. Qui siamo tornati all'info point e ora, cioè si comprano i biglietti, e ora torniamo dalla macchina. Comunque, resoconto finale, il giro dura all'incirca un'ora, un'ora e un quarto, un'ora e mezza. Noi ci aveva messo un'ora e un quarto più o meno, dipende cosa fate, quanto vi fermate. Per quello che si vede costa caro, 10 euro, forse 5 per gli adulti e 3 per i bambini, 2,5, 2 per i bambini era l'ideale, però posto turistico ci sta, che paghi tanto perché alla fine, a parte le gole e la cascata, tutto il resto non è brutto, però cioè non fa proprio male. Per l'1,5 abbiamo un'ora e mezza e anche di più di sera per arrivare al lago di Bonge, qualcosa del genere. Prima delle 3 non siamo là di sicuro. Credo ci sia una specie di lago artificiale. Comunque colore, cioè, non c'è un tratto sporco. Il partner ideale per la tua azienda per ottimizzare il recupero. Scuola, è a scuola. Mamma, sono a scuola. Sì. Vabbè. Hanno tutti lo stesso tetto. Siamo qui a fare tappa bagno nel bosco. Niente, questa strada per andare al lago è tutta così, curve, strada di montagna. C'è ancora più di un'ora. Qui c'è il gabbiotto per aspettare il taxi, magari o fa freddo, siete magari di notte, potete aspettare il taxi. E c'è anche qua il numero per chiamarli. È morto di ecco, tutte quelle che potevano. Ti girava. ABF. Chiusa? Bisognava andare su, ma la strada è chiusa, quindi la allungheremo di un po'. Però bisogna fare il giro lungo. Quando penso sarà ancora grassa, sì. passa. Qui c'è un bel posto, la seggiovia. Siamo a Sorisca Planina, sarà un piano, cosa del genere. Una malga, una cosa simile. Qui ci sono delle macchine particolari. Qui siamo a Ribčevac e teoricamente dalla chiesa di questo paese dovrebbe iniziare la camminata, ma siamo ancora dal lago e il lago non lo vedo ancora visto neanche una volta. Siamo arrivati a Ribčevac, il paese sul lago di Bonge. Qui c'è un parcheggio, il parcheggio numero 1 che costa 3 euro all'ora, ma si può parcheggiare al massimo per 2 ore. Ora di qua andiamo a fare, di qua parte il giro del lago, il lago dovrebbe essere lì. Che succederà in macchina, Questa qui è la chiesa di San Giovanni Battista, dove inizia il giro del lago, che si passa di qua. L'ingresso alla chiesa, indovinate un po' cos'è? A pagamento, esatto. Il lago è abbastanza carino, però è un lago normale. Qui c'è un altro parcheggio. Siamo tra
Rybcze Vlad e Stara Fuzina. C'è un bar qua, un ristorante. Comunque dal paese di Stara Fuzina si può proseguire per andare al Belvedere di Vogar. Sono 3 km andare, 3 a tornare, quindi considerate un'ora più o meno, un'ora e qualcosa, dove potete vedere il lago dall'alto, ma c'è così di gente e non abbiamo tempo. Quella lì sopra che vedete è la funivia del Vogel, cioè è l'arrivo della funivia del Vogel. Su c'è una specie di ristorante, hotel, resort, chiamatelo un po' come volete. Da Ukank, che è un paese, quello lì in riva al lago, da qualche parte lì, parte una seggiovia, una funivia che arriva lassù. D'inverno è una stazione sciistica, quindi là sopra si scia. D'estate si va per vedere la vista sul lago, per mangiare, ma il costo è abbastanza alto, sono 33 euro andata e ritorno per adulti e 18 per i bambini. Quindi. Il lago di Bojnj, o Bojidi, non so come si pronunci, è il più grande lago naturale della Slovenia e si trova nel cuore del Parco Nazionale del Triglav. Si è formato circa 10.000 anni fa, durante l'ultima era glaciale. Un ghiacciaio ha scalato l'attuale depressione e il lago si è riempito con l'acqua di scioglimento. La valle di Bojnj è abitata da tempi antichissimi. Reperti dimostrano che la regione era popolata già dall'età del bronzo, con i primi villaggi che si svilupparono nell'età del ferro, grazie alla presenza di giacimenti di minerale di ferro. Il lago è strettamente legato alla leggenda di Zlatorog, il camoscio dalle corna d'oro. Secondo il mito, il cacciatore che tentò di ucciderlo rimase ucciso e dal suo sangue spuntarono rose curative che ridiedero vita al camoscio. Questa storia è diventata un simbolo della natura intatta e della sua forza rigeneratrice. Sulla sponda orientale del lago si trova la suggestiva chiesa di San Giovanni Battista, risalente al XIII secolo. I suoi affreschi e la sua architettura testimoniano secoli di vita religiosa e culturale nella zona. Per molto tempo l'economia della valle si è basata sull'agricoltura, in particolare sulla pastorite e sulla lavorazione del ferro. Con l'arrivo della Prima Guerra Mondiale, l'area divenne un'imponente zona militare sul fronte dell'Isonzo. Successivamente ha saputo valorizzare la sua bellezza naturale, diventando una delle principali mete turistiche della Slovenia, attrattiva perché cerca pace e tranquillità, ma anche per gli amanti degli sport, all'aria aperta. Dobbiamo arrivare là, da quella chiesa. Ancora lunga. E c'è la funivia che va su. Qui ci sono delle case da affittare. Posto molto bello. E qua ora continuiamo il giro del lago. Guardate che bello. Lì c'è il parcheggio, c'è il prato del village. Guardate l'acqua, no, in video non rende benissimo, ma è verde, cioè è proprio verde. Qui è anche sempre bello. Qua rende di più. Qua rende molto di più. È pieno di villaggi turistici qua, molto bello. Non so, verranno tantissimo in alta stagione, però è bello. Qui c'è un ristorante, tra l'altro tutti hanno la pubblicità di questa birra, Laško, Pivo, Varmo, qualcosa del genere. Pivo vuol dire birra in sloveno. Tra l'altro per cui inizia la funivia del Vogel, qua fanno pubblicità, che è una delle funivie più vecchie d'Europa, cioè questo qua è il coso che ti porta su, è degli anni del 64, quindi è molto vecchio perché non l'hanno mai restaurata e quindi sono quelle, capite? Il sentiero penso che sia qua perché lì c'è gente che cammina. Sto campeggio qua, il Camp Zlatorog, tanta roba, Guardate, c'è un casino di gente incredibile, però è bello. C'è un altro campeggio, credo sia un campeggio, no, è un scout center, il centro degli scout. Qua comunque il sentiero è molto più bello, passano le bici, insomma, passa molto più gente, di qua è molto più turistica la cosa. Si sta aprendo un po' qui. C'è questa chiesa qua, guardate che figa che è. La chiesa dello Spirito Santo in stile molto ortodosso, mi sembra,
cioè è cattolica, ma lo stile mi sembra molto ortodosso, però è chiusa, quindi non sta da fa'. Ah no, è aperta. Qui c'è il sentiero che passa sopra e quello che passa sotto. Noi facciamo quello lungo lago. Vabbè, siamo in procinto di arrivare, dai. Rieccoci arrivati. Qui fanno le vie ferrate, se qualcuno volesse. Sono andati al parcheggio con mezz'ora di ritardo rispetto all'orario previsto delle 2 ore di fine, ma va bene lo stesso. 11 km e mezzo l'itinerario, 2 ore e mezza con pause un po' contate un po' no, quindi 2 ore e 20 più o meno di camminata. Andiamo a Kranjskagora. Oggi vi faccio un bel pippone sulla storia della Slovenia, ma non andrò nei dettagli, state tranquilli. La Slovenia è abitata sin dalla preistoria e venne conquistata dall'impero romano nel 9 a.C. Dopo che cadde l'impero ci fu un periodo di varie dominazioni straniere, mentre le prime tribù slave, perché la Slovenia è un stato slavo, si stabilirono nella regione alpina orientale nel VI secolo d.C., mescolandosi con le popolazioni romanizzate e celtiche preesistenti. Nel VII secolo si formò il principato di Carantania, considerato il primo stato slavo alpino e un precursore della Slovenia moderna. A partire dal XIV secolo la maggior parte dei territori sloveni passò sotto il controllo della dinastia degli Asburgo e per i successivi 6 secoli la storia slovena fu strettamente legata a quella dell'impero asburgico e poi successivamente dell'impero austro-ungarico. Nel XVI secolo la riforma protestante ebbe un ruolo cruciale nella nascita della lingua slovena scritta. Primo Trubar, un ecclesiastico protestante, pubblicò il primo libro in lingua slovena, contribuendo a rafforzare l'identità culturale slovena. Infatti nel XIX secolo, sull'onda del romanticismo e del nazionalismo europeo, gli sloveni iniziarono a rivendicare con maggiore forza la propria identità, arrivando a chiedere all'impero austro-ungarico maggiore autonomia, ma non fecero neanche in tempo ad avanzare la richiesta che scoppiò la Prima Guerra Mondiale, in cui la Slovenia vide parte del sud-ovest e dell'ovest in mano all'Italia, e tutto il resto del territorio inguato al regno dei serbi, croati e sloveni, che divenne poi il regno di Jugoslavia. Questa unione fu tuttavia vista dagli sloveni come un'opportunità per unire tutti i territori sloveni in un'unica entità. Durante la Seconda Guerra Mondiale, tutta la Slovenia venne occupata da Germania, Italia e Ungheria. Si formò quindi un forte movimento di resistenza, guidato principalmente dai partigiani di Tito, che come ben noto vinsero. Dopo la guerra la Slovenia divenne una delle 6 repubbliche federali della Repubblica Socialista Federale di Jugoslavia. Pur rimanendo parte della federazione, la Slovenia era la repubblica più prospera e avanzata, e lo è anche adesso tra le est repubbliche jugoslave, anche più della Croazia, e cercò costantemente di ottenere maggiore autonomia economica e politica. Il crollo del comunismo e l'aumento delle tensioni all'interno della Jugoslavia spinsero la Slovenia a dichiarare l'indipendenza il 25 giugno del 91, dopo che al referendum 6 mesi prima quasi il 90% della popolazione accolse con favore questa ipotesi. Seguì una breve guerra di indipendenza di 10 giorni, in cui l'esercito jugoslavo si ritirò rapidamente. La Slovenia divenne così una nazione sovrana e democratica, riconosciuta a livello internazionale. Dopo l'indipendenza ha intrapreso un percorso di integrazione con l'Europa occidentale, entrando a far parte della NATO nel 2004 e dell'Unione Europea nello stesso anno. Nel 2007 ha adottato l'euro e nel 2008 fu il primo paese post-comunista a guidare la presidenza del Consiglio nell'Unione Europea. E anche oggi all'alba delle 9 siamo arrivati. Questo posto qua, non ce la faccio più. Noi dovremmo dormire tipo lì sopra. Andiamo a vedere in pizzeria cosa ci dicono.
Comunque il nostro appartamento è all'ultimo piano, si entra dalla pizzeria, c'è la signora della pizzeria che va a fare tutto il check-in. Non ho capito se parla inglese oppure no, perché io gli parlavo in inglese, lei mi parlava in tedesco, non capivo una sega di niente di quello che mi diceva. Comunque alla fine ci siamo capiti, l'appartamento è il numero 4, l'appartamento è una stanza. Cioè questo è. No, vado a prendere. Tanto. Non ci sono neanche 5 Perché sedie, poi- solo 4 Devi avere le sedie. chiavi per entrare. se no. 2 qua di un Per armadio entrare in casa. e gli altri Non passi dalla letti. pizzeria, se la porta di là. Un asciugamano Per entrare da sotto. a testa. Lì c'è la televisione che speriamo funzioni, il frigo che è così e questo è il bagno. Il bagno è carino, la doccia è bella, tutto nuovo. Comunque 2,76 mi pare che la tassa di soggiorno di 17 euro. 276 euro dormire qua 2 notti. Coso qua è una follia. Era l'unico posto che c'era a un prezzo ancora normale, però follia veramente. Allora in teoria chiude alle 9, però ho chiesto alla signora in una lingua, ho chiesto in italiano perché l'inglese veramente non lo capisce, allora ho chiesto in italiano e ha capito, ci ha dato il menù, che è carissimo, tipo la margherita costa 9 euro. Prego. Comunque la pizza fuori dall'Italia non è la pizza italiana, cioè io al ristorante una pizza peggiore di questa non l'ho mai mangiata. Aveva il sapore delle pizze surgelate di scarsa qualità. Io ho preso la margherita. Poi in realtà l'ha fatta loro perché ho visto il pizzaiolo che la faceva. Per mangiare la pizza non faceva schifo, era mangiabilissima, era molto pesante. Quando diventava fredda era veramente come dire, proprio dura, diventava duro il formaggio, quindi non era neanche mozzarella, però comunque è una pizza mangiabile, cioè costa cara ma è una pizza mangiabile. 68 euro abbiamo speso e comunque devo dire che in quanto a gentilezza qua veramente impeccabili. Gli sloveni finora ci ha fregato quella là al bar al paese dove siamo andati ieri, a Bovec. Per il resto gli sloveni tutti simpaticissimi, tutti che provano anche a parlare in italiano, visto che sanno che facciamo un po' di difficoltà con l'inglese anche se non sanno l'italiano, quindi in quanto a gentilezza ottimi. Ora prendo la roba e vado su, ci vediamo domani, cioè mercoledì prossimo. Ciao a tutti da Sea Lodge.